Sì. No, non è quello che fa tanto rumore. No, sono le frecce tricolore italiano, Martina è America. Aveva la bandiera. Se arriva a rompere il muro del suono, fa uno di quei suoni così non hai mai sentito. Una volta è successo. Non ti ricordi la volta che l'hai regalato? Adesso come si può ragionare? Tappati le orecchie. Quando che gira il motore da Tappa le orecchie, tappale forte. sì. Rovescio. Chiudi.